Maria, Mater Dei, ora con noi gli spettatori, non che ti nora mortis nostri. Amen. Gloria a Patria e a Filho e a Spirito e a Santo, sicurati in principio. Quarta estazione. Contradizione, anzi, a Deo una spada traspeserà l'anima. Pater Nostre, qui es in Cielis, Santificentur e Nomen Tu, Pianculuntas Tua, in dolce, dove in terra. Grazie. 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 Grazie.